Alla parca di un profugo mi aggiungo L'esilio è il peggiore dei crimini Con la tua sposa stretta, stretta a te Quel che decide Cesare è sempre giusto E un altro godrà di essere toccato da te Io Con quegli occhi che scordano Tu vivrai eternamente nei miei versi Qualunque cosa sarai, mia sempre sarai Perché il cuore è in memoria Posso baciare Petonte, figlio mio Oggi sei finito Grazie per la visione